La città di Chieti si è fermata per i funerali solenni di Remo Gaspari, il leader della Democrazia Cristiana, morto martedì scorso nella sua casa di Gissi, all'età di 90 anni. La corona del Presidente della Repubblica e poi a seguire quelle delle più alte cariche dello Stato e i gonfaloni listati al lutto della provincia di Chieti e dei comuni di Chieti e Gissi hanno aperto il corteo che ha accompagnato il feretro dalla sala consigliare della provincia alla cattedrale di San Giustino. Accolto da un lungo applauso e dal picchetto d'onore interforze del 123° Reggimento dell'Esercito, Aeronautica, Carabinieri e Marina, a centinaia tra cittadini comuni, politici e amministratori hanno voluto portare l'ultimo saluto al pluriministro dell'Abruzzo. Una carriera nella DC iniziata nel 1946 e terminata con la fine della Prima Repubblica, ma Gaspari non abbandonò mai la politica, continuando a ricevere chi gli chiedeva consigli fino all'ultimo giorno. Decine di sindaci hanno raccolto l'appello del presidente della provincia di Chieti, Enrico Di Giuseppe Antonio, a partecipare con la fascia tricolore alle esequie. Presenti il presidente della Corte Costituzionale, Alfonso Quaranta, suo stretto collaboratore per 20 anni, il leader dell'UDC, Pier Ferdinando Casini, rappresentanza del presidente della Camera, Gianfranco Fini, il ministro per l'attuazione del programma, Gianfranco Rotondi, l'ex presidente del Senato, Franco Marini, il senatore a vita, Emilio Colombo, poi il presidente della Regione, Gianni Chiodi, e il presidente del Consiglio regionale, Nazario Pagano, i senatori abruzzesi, Fabrizio Di Stefano e Giovanni Legnini, il segretario nazionale della CISL, Raffaele Bonanni, i presidenti delle province di Chieti e Pescara. Una bandiera bianca con lo scudo crociato, quella della DC del 1946, è stata adagiata sulla bara accanto ai fiori. Commosso il figlio Lucio Gaspari per l'omaggio reso al padre. In parte me l'aspettavo, ha detto, ma non di queste dimensioni. È la dimostrazione della sua azione politica per la regione e per lo Stato.